Il ritorno di Elmer. Che grigiore! Sbuffa Elmer, l'elefante variopinto. Mancano 2 giorni alla grande parata del giorno di Elmer e gli elefanti sono tutti persi nei loro pensieri, mentre si sforzano di trovare il travestimento migliore. Elmer è l'unico che andrà alla parata dipinto di un bel colore elefante. Vado a fare una passeggiata, dice Elmer. Anche la foresta sembra sbiadita. Devo inventarmi qualcosa, pensa Elmer. Magari uno scherzo, per ravvivare questa monotonia. Si ferma davanti a un laghetto e dice alla sua immagine riflessa: Ciao Elmer, che grande idea hai avuto! Sarà uno scherzo memorabile. Gli altri elefanti sono ancora immersi nelle loro fantasie. Nessuno fa caso a Elmer, che si avvicina a uno di loro e gli bisbiglia qualcosa all'orecchio. L'elefante sorride e senza dire nulla gli strizza un occhio. È d'accordo. A quel punto Elmer decide che è meglio schiacciare un pisolino. Lo aspetta una notte lunga e movimentata. Come ogni sera, gli elefanti si addormentano uno dopo l'altro. Tutti tranne Elmer, che senza svegliare nessuno si mette al lavoro. Prima dell'alba, lo scherzo è bello e pronto. Ed Elmer ha anche il tempo di rimettersi un po' a dormire. Finalmente è mattina. Il primo elefante che apre gli occhi saluta il suo vicino. Buongiorno, Elmer. Intanto, a mano che gli altri elefanti si svegliano, tutti cominciano a salutarsi. Buongiorno, Elmer. Buondì, Elmer. Saluti a te, Elmer. Ben svegliato, Elmer. Buona giornata, Elmer. Durante la notte, Elmer ha dipinto tutti gli elefanti a quadri come lui. Ora ci sono elefanti variopinti ovunque e nessuno sa più chi sia il vero Elmer. Così. Prima uno, poi due, poi tutti gli elefanti cominciano a domandare: Scusa, ma sei tu Elmer? Ma nessuno sa rispondere con sicurezza. Uno degli elefanti dice: È uno degli scherzi di Elmer. Corriamo al fiume e i nostri colori spariranno, così capiremo chi è il vero Elmer. Gli elefanti si buttano nell'acqua. E ben presto il fiume è tutto un'onda colorata. Quando gli elefanti escono sulla riva opposta, però, sono tutti grigi. Dov'è Elmer? Si chiedono. Poi uno di loro dice: Non mi riconoscete? Sono io Elmer. Non sei Elmer, gli dicono. Tu sei grigio? Non è meraviglioso? Esclama. Sognavo da sempre di essere come voi. Ma è terribile! Sospira uno degli elefanti. Non puoi essere come noi! La nostra vita non è più la stessa senza un vero Elmer! Non posso farci niente, si scusa Elmer. A meno che. E gli altri chiedono: Cosa? Posso provare a tuffarmi in quell'acqua colorata. Magari i colori mi restano appiccicati e torno come ero. Provaci, lo implorano tutti. Fai qualsiasi cosa, ma torna l'elefante variopinto. Io ci provo, urla Elmer, e si butta nell'acqua. Elmer ricompare all'istante sull'altra riva, sbuffando e ansimando. È una macchia multicolore. È di nuovo l'elefante variopinto. Evviva! Gridano tutti in coro. E gli elefanti, con le proboscidi alzate, si mettono a scandire il suo nome. Elme, Elme, Elme. All'improvviso, accanto a Elmer sbuca un altro elefante che dice: Mi chiamavate? Il branco ammutolisce senza capire. Quest'ultimo elefante ha il manto grigio ed è tutto bagnato come se fosse appena uscito dal fiume. Lui ed Elmer si guardano e scoppiano a ridere. Ci hanno preso in giro, grida uno degli elefanti. Erano d'accordo. Lui ha fatto finta di essere Elmer. Come
Come potevamo pensare che i colori di Elmer se ne andassero via con l'acqua? Ci ha giocato uno dei suoi soliti scherzi. Così tutti gli elefanti ridono di gusto e si lanciano in acqua. Ben presto tutti, compresi due Elmer, si schizzano, ridono e spruzzano con le proboscidi. In coro tutti gli elefanti cantano Elmer, Elmer, Elmer! E le loro voci si diffondono per tutta la foresta.